C'ho fatto caso solo adesso che questo logo in particolare di questo posto qua è chiaramente un riferimento all'Xbox Meno male che Infamous è ancora esclusiva dai Andiamo di sotto Havens Hellfire Eugene, grazie per l'aiuto Ho trovato il nascondiglio del conduit e sto per entrare Hai una pessima idea Quel conduit non ha neanche il fegato di combattere da solo Che rischio c'è? No, davvero, non devi entrare Ti chiamo quando ho finito Sì, tra una... Ah, cavolo, volevo assorbire un po' di neon Quindi è qui che creano gli angeli Non vedo, ok Permesso, c'è nessuno in casa? C'è qualcosa da assorbire più che altro Tanti giubbotti ma niente uomini Dove cacchio siamo finiti? Ok, da fuori me lo immaginavo diverso Dunque Credo proprio che dobbiamo fare fuori Quel gigantesco stronzo È più grande di quanto sperassi Io sono colui che ti muore E tu hai invaduto il mio dominio Nessuno sta invadendo il tuo dominio, ok? Pari proprio Mi servono solo i tuoi poteri Un grande stronzone Maledizione Da, non ho fatto in tempo Non ho fatto in tempo ad assorbire Posso ritornare? Devo fare il giro da un'altra parte? Dove dobbiamo andare? Di qua? Sì, perfetto Ho visto i giubbotti nello scantinato Cosa fai a quelli catturati dai tuoi angeli? Mi libero Mi ti offro salvezza Non sofferenza Io devo avere i tuoi poteri Tu devi andartene E c'è quando non puoi farmi portare via dei tuoi scagnozzi, eh? Ma dove dobbiamo andare? Non posso cadere la piattaforma No Come pensavo È lava Eh, ma va Ok Qua c'è del fumo Assorbiamo il fumo Troppo tardi Assorbi ancora Preso Cacchio Non solo io tiro le bombe Anche lui lo fa Vai, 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 vai Ho bisogno del neon Ho bisogno del neon Prima che vada giù Merda, devo smetterla Eh, devo smetterla Non è così facile Salire in alto, eh Via dalla lava, Delsin Subito Eh, ma va Il problema è proprio Non entrarci Aia Preso Eccolo qua il cristallo Potere del cristallo d'argento Vieni a me Se non fosse che Mi ero col culo Preso Non si è ricaricato Vero? Adesso però Non so dove devo andare Dall'altro lato Perfetto Non ci arrivo Eh, ma va Aspetta che Lo evito Secondo me Se stiamo qui Fa molta più fatica Col cacchio Che fa molta più fatica A prenderci Assorbi, assorbi, assorbi Minchia, minchia, minchia Assorbi Beccati questo Preso Preso Anche lui Non ho più Fumo Vai, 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 vai Ecco qua Dove dobbiamo andare Sicuramente Che fa? Non capisco Perché mi ha Mi stava Sbalzando via Buono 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 Dai Carica Fai il colpo Andata E siamo usciti Anche noi E sono di nuovo In punizione Ma non me ne vado Finchè non ho ottenuto Quello per cui sono Eh beh certo Allora Dai Questo è l'ultimo giro Mi sono stancato Mi sono stancato Le tue bambinaia alate Non possono proteggerti per sempre Rimelda Inevitabile Eccoci qua Eccoci qua Ho bisogno Di assorbire ancora Questo non va Ah ma c'è Levati Ecco perché non riuscivo a colpirlo C'erano gli angeli Che gli facevano da scudo Sali Delsin Aspetta Era una buona idea Stare giù Ai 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 E lo so Aia Non è stata Una mia idea Cadere di sotto Ti sta bene, ero coperto Dai, carica Fai il colpo Non sei mica l'unico che può colpire Ok Ok Bisogno di assorbire qualcosa In teoria sarebbe stato meglio il neon Ok Due e tre Preso Assorbi, assorbi, assorbi Preso Assorbi Perfetto Sto giro Siamo arrivati In tempo Minchia Più Cosa abbiamo Tra noi e lui Meglio è Ecco fatto Ce n'è ancora uno Ma non riesco A prenderlo Eccolo qua Aspetta No Abbastanza della maledetta lava No, io ne ho abbastanza di sto coso che ci caccia via Merda Non vedo Non so dove sono Eccoci qua Allora Se stiamo troppo tempo di sotto Lui comunque Le pedane le fa scomparire E anche l'ultimo E' andato Vai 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 Giù Perfetto Assorbi Ecco Fatto Il problema è che non sei mai In quale altra zona finirà poi l'angelo Allora Assorbiamo Prima ancora di iniziare Preso Se gli tiro giù gli angeli Mentre fa qualcosa comunque Lo destabilizziamo Il problema è Che davanti agli angeli C'è molto spesso le sue ali Preso Assorbi il fumo Che è più veloce No Ancora una volta Eccoci qua Ah Quando Speri Che sia finita E poi Il boss Ha ancora Una barra di vita Mi servirebbe Ancora un missile Vero? Il problema E' che avrei preferito Fosse quello di fumo Più facile da usare Ed eccolo lì Il nostro conduit Non farmi male Dexin A scuola Non volevo dare Nell'occhio Volevo rimanere Nell'ombra Sparire Eh ti capisco Ma i bulli Mi trovavano comunque Ti notano sempre E l'unico rifugio In cui mi sentivo Mi stesso Era Evans Elfire In quel gioco Ero io A dettare leggi Io evocavo Angeli Per proteggere Le vittime E demoni Per punire I bulli Ovviamente Ma nel mondo reale Lì Non dettavo Un bel niente All'inizio Ho cercato Di ignorarli Fino a quel giorno La gente Veramente stronza La gente Veramente Non sa cosa fare Se non rompere Le palle Agli altri Quando venni Il DUP Dissero che Sarei andato In una nuova scuola Creata apposta Per gente come me Diversa Per sei anni Quella donna Mi ha allacciato Alle sue macchine Mi ha fatto invocare Il loro aiuto Solo per fermarli Prima che mi salvassero Poi l'incidente Era la mia occasione Per Sparire davvero Una volta per tutte Dove non mi avrebbero trovato O ferito Ma Quando li ho visti Radunare altre persone Diverse Sapevo cosa avessi in mente Di fare E Eh già Sapevo Che avremmo dovuto Fermarla Hai fatto la scelta giusta Hai fatto la scelta giusta No Darsin Cosa Darsin Ok Qui bisogna cambiare disco Sembravi in pericolo E Sono corso qui Tutto ok Sì Sto bene Non ce l'avrei Fatta senza di te Già Ce l'ho fatta A proposito Non crederai mai A che cosa so fare ora Non appena Avrò capito io Cosa so fare L'importante è che hai fermato un sequestratore Ehi fratello Ma quale sequestratore Casomai Salvatore Darsin Ascoltami Ha prelevato dei sospetti conduit dalla strada Sì Contro il loro volere Si chiama sequestro Ok Fermati un attimo Primo grazie per aver usato la parola conduit In secondo luogo Perché fai lo stronzo No Come vuoi Ha ognuno le proprie convenzioni Ma sappiamo entrambi Che sarebbe più sicuro se fosse in gabbia E invece no Fare di Mereugin Ovviamente Perché dovremmo metterlo in gabbia Ci serve il suo aiuto Senti Dammi un secondo Ti posso parlare? Non eri quello che seguiva le leggi E non incarcerava nessuno Senza processo Ehi Normalmente È quello che faccio Beh è facile buttare i buoni propositi nel cesso Quando fa comodo Vero? Mettiti una parrucca rossa Il trench E fatti chiamare Augustine Me ne ricorderò ad Halloween Gameboy E io ci facciamo una bella Gameboy Ingresso vietato Ai normali Come vuoi Se hai bisogno Sono qui fuori Ok Non so perché guardare questa scena Mi ha fatto venire voglia di nuggets di pollo Ce l'avrei fatta Non chiedetemi perché Ah già ce l'ho fatta Lo so Non facevo ridere Giorno di Mora Ho voglia di nuggets di pollo adesso Ok Che ne dici Eugene? Tu Io Due conduit Andiamo in città Tu mi insegni le tue dievolerie video Io ti insegno a rimorchiare le ragazze Siamo qualche fratello Già che ci siamo No non mi va Mi sento più al sicuro qui dentro Mettito Hai amico Se ti rintani tutto il tempo qua giù a giocare ad angeli e demoni Quando è che scopi? Ma dai Ascoltami È la tua di vita Ma anche noi possiamo riuscire a vivere Nel mondo vero là fuori E spetta a noi renderlo possibile Pensaci su poi Mi fai sapere Ok? Allora c'è da dire che il potere è suo È bellissimo Ma la parte cattiva Sotto un certo punto di vista Sovrasta quella buona Sovrasta veramente E Heaven's Hell Fire Missione completata Ora proviamo il nuovo arsenale Sì ma prima salviamo questo tipo Che non posso farlo perché ovviamente ho ancora i poteri Devo premere il grilletto Che bell'inizio Aiuto Sono ferito Eh lo so c'hai ragione Vorrei aiutarti ma non posso Così non ci siamo E Eugene Ci servirebbe una mano eh Ok fratellino Ti ho inviato un altro nucleo Reggi Mi serve aiuto Io Ho perso tutti i poteri Quelli vecchi sono andati E con Eugene è stato un fiasco Che cosa? Resta dove sei Arrivo subito No Siamo Siamo in campo aperto Secondo il GPS C'è un vicolo a pochi isolati Sì ok Ci vediamo lì Che casino Uno scontro alla volta Dai Arrivo T很有 heri Ti vedo Ciao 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 Ash